Bello Figo Cazzo Billy qua mi piace far tutto nella vita Mi piace ballare Flexare Assaggiare No vabbè Vabbè il videoclip Classico videoclip Di Bello Figo Cioè raga con dei tipi ovunque I soldi Minchia che qualità comunque raga Madonna Cioè non solo lui Cioè lui Le macchine Non lo faccio più scusa Il culo grosso twerca Non di canzone lo dice Grande biglione Mai da mordere Se non voglio assaggiare sei bloccata Sei bloccata Se non voglio assaggiare sei bloccata Yeah yeah Cambi per bloccar tu Ragazzi Comunque cazzo se spacca Cioè il testo non ha senso Però cazzo se spacca Cioè raga è drip È drip È bello Figo Può Ragazzi spacca Solo perché lui Se avrebbe fatto Il tre Vabbè spaccava lo stesso Se lo faceva il tre per tre quartiere Faceva schifo Spacca capito Ma la cosa Ma questo sta sui limoni Cioè è steso sui limoni Cioè no Aspetta non ho capito Mi piace le lune che fa alte Che non sa fare Quindi comincia a fare tipo Un mezzo falsetto Bellissimo Da pazzesco C'ha l'accappatoio personalizzato Lo voglio pure io Ragazzi Comunque le tipe soffre Solo lui poteva avere Il cosa per bere Versace Ragazzi solo lui It's a Rolex I morta gatti Se ti piace assaggiare Diti si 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 Piaccia assodare Raga lo stimo Raga allora Bello Figo Non ne sbaglia una Cioè Non avrebbe senso Perché la canzone sarebbe tipo Se sei felice Tu lo sai Battire le mani Cioè lui l'ha fatto Ragazzi ma no Io lo stimo Basta raga Ascoltatela tutta Mi metto il canzone Nella link in descrizione Anche sicuramente Se l'avrete già ascoltata Cioè Non ne ho i livelli di sciva Sfere e basta Tutte quali Che il reaction Che ho già fatto Forse spacca più questo Che Villa Banks Detto col cuore A parte che ha Già uno stile Bello Mi piace lo stile Che è tutto quanto Cioè tutto per flexare Lo stimo Spacca Migliore Spacca Quindi raga Che dire Se non siete ancora iscritti Iscrivete al canale È facilissimo Cliccate sul tasto rosso Iscrivete Vabbè Già lo sapete Inutile che Già lo sapete Vi siete già iscritti A qualche canale Lasciate like Condivete il video Tutti con i vostri amici Se volete Seguitemi sui social C'è il link In descrizione E niente raga Se non fa assaggiare Bloccate Grazie a tutti